La Margheritina Ascolta un po', laggiù in campagna, vicino alla strada, si trovava una villa, l'hai certamente vista qualche volta. Proprio davanti c'è un giardinetto, con vari fiori e un cancello dipinto. Vicino al fossato, in mezzo a un bel prato verde, era cresciuta una margheritina. Il sole splendeva caldo su di lei, così come i suoi grandi fiori da giardino, e per questo il fiorellino cresceva molto in fretta. Una mattina era tutta sbocciata, con i suoi piccoli petali bianchi luminosi, che sembravano raggi, disposti intorno al piccolo sole giallo del centro. La margheritina non pensava certo che nessuno l'avrebbe notata lì, nell'erba, e neppure pensava di essere un povero fiore disprezzato. No, si sentiva contenta e si voltò verso il caldo sole, volse lo sguardo verso l'alto e ascoltò la lodola che stava cantando. La margheritina era così felice che le sembrava un giorno di festa. In realtà era solo lunedì e tutti i bambini erano a scuola. Mentre quelli erano seduti nei loro banchi e imparavano qualcosa, il fiorellino se ne stava fermo sul suo piccolo gambo verde e imparava dal sole caldo e da tutto quel che lo circondava quanto fosse buono Dio. E le piaceva che la lodola cantasse così bene e così chiaramente tutto quello che lei stessa sentiva in silenzio. Guardava con una certa riverenza verso quel fortunato uccello che poteva cantare e volare, ma non era triste per il fatto di non poterlo fare lei stessa. Io posso vederlo e ascoltarlo, pensava. Il sole splende su di me e il vento mi bacia. Oh, quanti doni mi sono stati concessi! Dietro il cancello si trovavano molti fiori, rigidi e aristocratici, e quanto meno profumi avevano, tanto più si sentivano importanti. Le peonie si gonfiavano per diventare più grandi delle rose, ma non era certo la grandezza che importava. I tulipani avevano i colori più belli, lo sapevano bene, e stavano ben dritti per farsi notare meglio. Tutti quei fiori non notarono affatto la giovane margheritina che si trovava fuori, ma lei invece li guardava continuamente e pensava. Come sono belli e ricchi! Sicuramente quello splendido uccello volerà giù da loro. Grazie a Dio io sono così vicina che potrò vedere quello splendore. E mentre pensava così, arrivò la lodola in volo, e non si posò sulle peonie o sui tulipani, ma si giù nell'erba, dalla povera margheritina. E lei fu così turbata da quella gioia che non riuscì più a pensare. L'uccellino le danzò intorno, cantando. Oh, com'è tenera l'erba! E che grazioso fiorellino, col cuore d'oro e l'abito argentato! Il bottone giallo della margheritina sembrava proprio d'oro, e i piccoli petali bianchi luccicavano come argento. Nessuno può immaginare quanto fosse felice la piccola margheritina. L'uccellino la baciò col suo becco, cantò per lei e poi volò di nuovo in alto, verso il cielo azzurro. Ci volle più di un quarto d'ora prima che il fiorellino si riprendesse. Un po' vergognosa, ma anche profondamente felice, la margheritina guardò verso i fiori del giardino. Avevano visto l'onore e la beatitudine che le erano toccati. Potevano certo immaginare quale gioia fosse per lei. Ma i tulipani erano ancora più dritti di prima, ed erano arcigni e rossi in volto, perché erano arrabbiati. Le peonie, invece, erano gonfie in viso. Per fortuna non potevano parlare, altrimenti la margheritina le avrebbe proprio sentite. Il povero fiorellino capì che non erano di buon umore e se ne dispiacque molto. In quel momento giunse in giardino una ragazza con un grosso coltello, affilato e lucente. Si dresse verso i tulipani e li decise tutti, uno dopo l'altro. Uh, sospirò la margheritina, è terribile. Per loro è finita. E così la ragazza se ne andò con i tulipani. La margheritina si rallegrò di trovarsi fuori dal giardino, tra l'erba, e di essere un povero fiorellino. Se ne sentì riconoscente. E quando il sole tramontò, chiuse i petali e si addormentò, sognando per tutta la notte il sole e l'uccellino. Il mattino dopo, quando il fiore riaprì bianchi petali, come piccole braccia verso l'aria e la luce, riconobbe la voce dell'uccello, ma com'era doloroso il suo canto. E la povere allodola aveva ragione di essere così triste. Era stata catturata e ora si trovava in una gabbia posta vicino a una finestra aperta. Cantava di poter volare, libera e felice. Cantava del giovane grano verde, dei campi e dello splendido viaggio che poteva intraprendere nell'aria. Il povero uccello non era certo di buon umore, rinchiuso com'era nella gabbia. La margheritina avrebbe voluto aiutarlo. Ma come poteva fare? Non era facile trovare il modo. Dimenticò subito le bellezze che la circondavano, il sole caldo che splendeva. Dimenticò come erano graziosi i suoi petali bianchi. Pensava solo all'uccello rinchiuso, per il quale non era in grado di fare nulla. In quel mentre giunsero due ragazzetti dal giardino. Uno di loro aveva in mano un coltello, grosso e affilato, come quello usato dalla ragazza per tagliare i tulipani. Si dirigevano proprio verso la margheritina, che non riusciva a immaginare che cosa volessero. «Quì possiamo prendere una bella zolla d'erba per la lodola», disse uno dei ragazzi. E cominciò a tagliare un quadrato di terra, proprio intorno alla margheritina, che così si trovò in mezzo alla zolla. «Strappa quel fiore», disse uno dei ragazzi. E la margheritina cominciò a tremare di paura, perché essere strappata significava perdere la vita, e lei ora desiderava vivere ed entrare nella gabbia della lodola con la zolla d'erba. «No, lasciala», rispose l'altro ragazzo, «ci sta proprio così bene». E così il fiore restò lì e giunse nella gabbia della lodola. Ma il povero uccello si lamentava a voce alta della libertà perduta e batteva le ali contro le sbarre della gabbia. La margheritina non poteva parlare, non poteva dirgli una sola parola di conforto, comeppure desiderava tanto. «Così, passò tutta la mattina. Qui non c'è acqua», disse l'allodo alla prigioniera. «Tutti sono usciti e non mi hanno dato una sola goccia d'acqua. Ho la gola secca e infuocata, c'è fuoco e ghiaccio dentro di me, e l'aria è così pesante. Ah, devo morire, lasciare il sole caldo, il fresco verde, tutte quelle bellezze che Dio ha creato». E intanto affondava il becco nella fresca zolla d'erba. Per refrigerarsi un po'. In quel momento il suo sguardo si posò sulla margheritina, e l'uccello le fece un cenno di saluto. La baciò con il becco ed esclamò «Anche tu dovrai appassire qui dentro, povero fiorellino». Mi hanno portato te e la piccola zolla d'erba, al posto del mondo intero che avevo là fuori. Ogni stelo d'erba è per me come un albero verde. Ognuno, dei tuoi petali bianchi, un fiore profumato. «Ah, voi mi ricordate quanto ho perduto». «Se solo potessi consolarlo», pensava la margheritina, e non poteva muovere neppure un petalo. Tuttavia il profumo che i sottili petali emanavano era molto più intenso di quello che di solito hanno le margherite. E anche l'uccello lo notò, tanto che sebbene stesse morendo di sete, e nella sua disperazione strappasse ogni filo d'erba, non toccò affatto il fiorellino. Venne sera, ma ancora nessuno portò acqua al povero uccello. La lodola allora allargò le belle ali, le agitò convulsamente, e il suo canto divenne un malinconico. «Tip, tip!» La testolina si piegò sul fiore, e il cuore dell'uccello si spezzò, per inedia e nostalgia, e il fiore non poté chiudere i petali e dormire come faceva ogni sera, ma si piegò, malato e triste, verso la terra. Solo il mattino dopo giunsero i ragazzi, e vedendo che l'uccello era morto, piansero, piansero a lungo, e lo seppellirono in una graziosa fossa, che ornarono con petali di fiori. Il corpo dell'uccello fu posto in una bella scatola rossa. Doveva avere un funerale da re, quel povero uccellino. Quando era vivo e cantava, lo avevano dimenticato, abbandonato nella gabbia a soffrire di nostalgia. Ora ricevette onori e molte lacrime. Ma la zolla di terra con la margheritina fu gettata via, nella polvere della strada. Nessuno pensò a lei, che aveva sofferto più di tutti. Per l'uccellino, e che avrebbe tanto voluto consolarlo.